Questi sono quelli che ho scritto io per lui, però come vedete il libro è pieno di testi. Mio marito è il mio amante, mi piace vederlo isolato da tutti, orfano di ogni cosa, ogni storia, come creato da me. Mi piace sentirlo dentro di me, assente ed estraneo da tutto, solo mio. Non è solo il sapore dell'amante che gli metto addosso, quest'abito bellissimo che cucio io con la preghiera, col mio sangue. Tutto il mio sangue su ogni sua cellula, interna ed esterna, dentro e fuori di lui. Quando facciamo l'amore, i suoi capelli, i suoi occhi, le sue dita, tutto è bagnato dal mio sangue. Il sapore dell'amante è mischiato al mio sangue, alla mia vita per lui, ad ogni mio gesto per lui. Dico mio ad ogni suo video, lavato col sangue di Cristo, dico mio ad ogni sua felpa, ad ogni suo logo e casa, dico mio ad ogni suo gesto, a quello che nasconde dietro ogni posa. Dico mio ad ogni sua scarpa, ad ogni notte di sesso. Dico miei i suoi capelli, i suoi boxer, quello che mangia. Lui dice sua ogni mia cellula, la schiena dove mi lascia ogni desiderio. Dico mie le sue labbra e i suoi occhi, niente più di ciò che gli appartiene è suo. Dico mio ogni colore che ti avvolge, il nero come il bianco, l'azzurro come il rosso. Posso dire mie tutte queste cose, perché sono una donna intessuta di Dio. Posso dire ogni cosa sua mia, perché nella mia anima ci sono almeno 100 chiese, perché sono fatta di letteratura, perché il mio sapore dell'amante è dentro di lui, su di lui, intorno a lui. Le sue mani su di me, anche mentre dorme, mi tocca per automatismo, per sentire che sono vicino a lui. Poi mi sveglio e non resisto, non posso fare a meno di amarlo, di farlo mio. Lui è il mio mondo, la mia natura, in tutto ciò che osservo. È il mio respiro, la luce di ogni mio giorno. Solo suo è ogni mio slancio, ogni coinvolgimento. Quando mi bacia mi piace sentire la sua lingua a contatto con la mia. Siamo avvolti di Dio e di quello che accade. Lui è la mia storia, il mio tempo. Non ho mai provato paura con lui, mi sono sempre sentita protetta, in ogni suo gesto, in ogni sua posa. Tutta la realtà è sempre morbida con me. Tutte le mie cose sono protette e morbide. Nessuno mi minaccia, non mi sono mai sentita minacciata, mai. Questo libro lo rileggo piangendo, lo scrivo piangendo. Le sue pagine sono a Montepulciano, lo sfoglia vicino a me con la sua saliva. Le mie lacrime si mischiano alla sua saliva. Piango ricordando i momenti che ho vissuto senza di te, una distesa infinita di perdoni che dovevo a me stessa, che dovevo agli anni. Questa chiesa è piena dei miei anni. Con quali parole posso dire l'assenza del tuo corpo, il mio pianto che sa di donna, tutto un programma per aspettare un tuo bacio? A questa chiesa io imploro tutto di te, il tuo spirito legato al mio, gli occhi vicini ai miei, uno spazio tra me e te, riempito dalla pietà di una santa che vuole benedirmi. Uno spazio tra me e te che si fa sempre più piccolo, il mio pianto come il pianto di una mamma a cui manca il figlio. Questi lamenti riempiono ogni angolo della tua casa, il vino di Montepulciano dalle labbra di una santa a te, lavato, innamorato, fino al mio ventre. Supplico la vita con te, supplico su queste scale e questi disegni, una croce domenicana su questi altari, il mio pianto mischiato ad acqua benedetta. Non ho mai smesso di amarti. Ci uniamo? Se non ci uniamo, queste poesie sono un processo doloroso. Parlo della distanza del corpo, che è un processo doloroso. Parlo della distanza delle mani su di me, sui miei fianchi, il calice bevuto in Calabria, per cui mi amavi e volevi mischiare il tuo sangue al mio. Metto tutto il dolore di questi mesi e quello che potrà venire in quel calice e lo verso sull'altare di casa. Non saprei definire dove si è fermato, però si sta quasi bloccando. Leggo solo questo. Quando amo a volte sono stanca, ma tutta questa stanchezza così masticata, sono stanca solo se non mi sveglio all'alba, se non prendo treni, bus come una matta. Questa stanchezza si chiama vita. Il mio destino è scrivere. Hai voluto da subito essere considerato come l'uomo, come un mago che fa accadere cose, ma sei solo un uomo. Il tuo spirito, certo, Cristo agisce insieme a noi, come se fossimo profeti, ma sei solo un uomo, non sei l'uomo. Le cose accadono pregando, con gli atti si prega, tu prega anche con la skincare.
Appena sveglio ti sussurro la piegatura dei fogli e tu mi accarezzi. Hai delle domande ogni mattina, ogni ferita è stata portata via da una nuova corrente. La tua casa avvolta in ogni angolo della mia voce. Quando ti lavi i denti e mi accarezzi i seni, ti vesti davanti a me sussurrandomi ancora. Siamo andati a ritirare il premio insieme. È il cuore che fa un uomo grande, ogni singolo elemento dei palazzi grigi, ogni cabina di tutti gli spogliatoi, le proteine, gli esercizi per i muscoli, tutti gli esercizi che cambiano il ritmo della mia mente. Quando parli con qualcuno, il mondo ti ricorda chi sono. A volte dimentico i tuoi capelli, la tua chioma sulle mie cose, sui libri e i vestiti, dimentico l'amore che provi per me. Dimentico il calore, l'affetto, la dedizione, la passione, diversi giardinieri dell'anima. Prima ho sostituito l'apparire al desiderio, poi il mio nuovo corpo, con i nuovi linguaggi, quando dimentico di sentirti caldo e di percepirti caldo. Alle volte dimentico che sei mio marito, poi ricordo quando facciamo l'amore, quando stiamo insieme, dormiamo insieme abbracciati. Sei sempre pieno di entusiasmo, sempre allegro, sempre motivato, carismatico, positivo. E la paura che io fallisca con te, svegliarsi di notte con le tue paure, indossarle, fare finta di non essere io, passare ogni porta, chiedere al tempo di non essere troppo poco, pregare disperatamente di trovarti ancora, cadere nel pozzo nero della notte dove non voglio trovare che te, la paura di non sapere più tornare indietro sul palco in cui mi metti e mi confondo con un mondo così lontano da te e così vicino. La disperazione in cui mi metti, ora che non posso più tornare indietro e andare avanti senza di te è il tormento. Tornerò anche con te a parlare delle mie notti. Questo cambiamento è così profondo che tocca il sangue. Nei tuoi occhi mi passano avanti le scene di una vita. Grazie, buon Natale. Seni Seviorum.